Dovrebbero esserci degli Auror o qualcuno del ministero a sorvegliare la scuola dopo l'incidente a Hogsmeade. E il professor Black non lo permetterebbe mai. Altrimenti sarebbe la figura dell'incompetente. Qual è, peraltro? Pozioni è tra le materie più ardue e pericolose tra quelle insegnate in questa scuola. Come studenti del quinto anno dovrete affrontare nuove sfide sia di disciplina che di intelletto. Inizieremo questo trimestre con la pozione rigeneratrice. Signor Takkar, può dirci perché questa specifica pozione potrebbe risultare utile? Sì, professor Sharp. La pozione rigeneratrice viene usata per disinfettare o guarire vari tipi di ferite. Può guarire alcune ferite, ma non tutte. Punti per Corvo Nero. Prima della fine della lezione odierna, ognuno di voi avrà creato una pozione rigeneratrice, da solo. Non si può mai sapere quando può servire. Vi prego di iniziare. Schiacciate gli ingredienti con movimenti decisi e uniformi. Prestate estrema attenzione nel maneggiare le polveri. Starnutire può essere disastroso. Vedo che molti di voi sanno ancora come mescolare. Non è una pozione semplice questa. Ben fatto. E date le tue recenti imprese a Hogsmeade, credo non sarebbe una cattiva idea esercitarsi a distillare la pozione difensiva Edurus. La professoressa Weasley ti ha mandato a prendere la ricetta da J. Pippin, vero? Sì, signore. Bene, per il momento puoi trovare gli ingredienti necessari nel mio ufficio. Ma in futuro dovrai portare i tuoi come fanno i tuoi compagni. Alcuni puoi raccoglierli dalle piante che coltivi a lezione di erbologia e altri, più rari, puoi invece acquistarli. Infine ce ne sono alcuni più difficili da ottenere e richiederanno un po' più di intraprendenza. Vieni da me una volta terminata la preparazione, così vedremo se la tua è stata bravura o fortuna del principiante. I miei genitori volevano tenermi a casa da scuola quest'anno, quando si è iniziato a parlare di... Il professor Sharp deve aver appreso molte cose facendo l'Auror. Vorrei che ce ne parlassi. Ho sentito male o il professor Sharp ti ha dato il permesso di entrare nel suo ufficio? Sì, ma perché ti interessa? Ottimo! Mi interessa perché voglio farti partecipare a qualcosa di davvero creativo. A proposito, mi chiamo Garrett Weasley. Sono un prodigio con le pozioni, modestamente. Felice di conoscerti. Aspetta, sei parente della professoressa Weasley? È mia zia. Mi sta sempre col fiato sul collo. Ma non può essere dappertutto. Ascolta, persino un troll potrebbe distillare una pozione Edurus. Io sto lavorando su qualcosa di davvero spettacolare, invece. Mi manca soltanto un ultimo piccolissimo ingrediente per darle il tocco finale. Ed è qui che entro in gioco io, giusto? Come speravo, hai capito al volo. Mi serve solo una piuma di Fooper. Visto che sarai nell'ufficio di Sharp con il suo permesso, potresti procurarmela tu, già che ci sei. Se mi assicuri che Sharp non se ne accorgerà, ti procurerò io la piuma di Fooper. Non succederà nulla. Le piume di Fooper non sono così preziose. Aspetta di vedere cosa sto distillando. Torna subito da me quando avrai la piuma. Pozione non dovrebbe... Revelio!
Revelio! Un mago preparato ha sempre delle... Mi ha colpito il fatto che tu sia riuscito a rispondere alla domanda di Sharp sulla pozione rigeneratrice. Ah, tu sei il nuovo studente. Ho sentito parlare molto di te. Grazie. Mi chiamo Amit. È un vero piacere. Non avevo mai visto nessuno preparare una pozione rigeneratrice perfetta al primo tentativo. Complimenti. Il professor Sharp non era entusiasta quanto te. Non prendertela. Il professor Sharp non si entusiasmerebbe neanche se un troll recitasse le fiabe di Beda il bardo al contrario. E magari in goblinese. Una lingua affascinante, tra parentesi. È irrilevante in realtà, ma l'ho imparata da autodidatta. Per Merlino. La conversazione è deleteria per il tempo libero. Devo restituire la soglia delle stelle prima della prossima lezione. A proposito di stelle, siamo compagni di classe ad astronomia. Ti piacerà. La professoressa Shah è severa, ma in gamba. Ci vediamo presto. Ecco la piuma di Fooper che desideravi. Splendido, grazie. Ci vorrà un po' per distillarla. Dovresti tornare alla tua pozione, Edurus. Ti avviserò quando avrò finito. Voleva vedermi, signore? Sì, permettimi di presentarmi. Sono pochi gli studenti che mi conoscono al giorno d'oggi. Eldritch Diggory, ex ministro della magia e fondatore del programma di reclutamento degli Auror al tuo servizio. Grazie al libro che hai trovato e alle pagine mancanti, ritengo tu possa contribuire a risolvere un assassinio avvenuto anni fa. Come fa a sapere del libro e delle pagine? Noi ritratti udiamo più di quel che si crede e molti di noi sanno tenere un segreto. Quindi, cosa ne pensi? Sicuramente un tasso rosso come te vorrà risolvere una vecchia ingiustizia. Farò tutto il possibile. Meraviglioso. Sapevo di non sbagliarmi su di te. La mia pronipote Helen Thistlewood potrà darti maggiori dettagli. Ora è in pensione, ma è stata una grande Auror. E il caso di omicidio di cui parlo era assegnato a lei. Spesso faccio visita al mio ritratto in casa sua nel vicino borgo di Upper Oxfield. Posso annunciarle la tua visita? Quando è stato ministro della magia? Più di 100 anni or sono. Dal 1733 al 1747 per la precisione. Ah, quanti ricordi! Ma non riuscii a fare tutto ciò che avrei voluto. Ero nel bel mezzo della riforma di Azkaban quando la mia vita fu interrotta dal vaiolo di drago. Ho sputato fuoco e fiamme fino alla fine. Può dirmi di più sulla sua pronipote? Ah, era il meglio del meglio come Auror. Una studentessa brillante prima e una grande risorsa per il ministero poi. Il suo astro non ha smesso di brillare neanche una volta in pensione. Spesso tra noi parliamo dei vecchi casi e dei nostri giorni di gloria. Senza offesa, ma talvolta è piacevole allontanarsi dagli studenti e conversare con qualcuno che conosce il mio retaggio. Come potrebbe qualche pagina di un libro aiutarla a risolvere un vecchio caso? Un ragazzo scomparve con quelle pagine. Il corpo non venne mai ritrovato, ma una giovane fu condannata per l'omicidio. Quelle pagine forse potrebbero scagionarla. La mia pronipote ti dirà di più al riguardo. Andrò subito a parlare con lei. Ottimo. Con la tua propensione al duro lavoro e la sua mente arguta, entrambi i misteri troveranno una celere soluzione. Ci vediamo lì. A presto, spero. Revelio!
oggi è la tua fine. Incendio! Stupefigio! Incendio! Stupefigio! Stupefigio! Non avrò pace. Levioso! Incendio! Stupefigio! Ranrock ti ha presi in giro, portandovi alla rovina. Ora non darei per una tisana di funghi. Niente? Le orecchie mi giocano brutto. Aspetta, qua giù! Cazzo! Levioso! Sono un goblin! Incendio! Revelio! Incendio! Levioso! Faccio! È durata fin troppo questa battaglia. Deve essere questo il posto di cui parlava il ministro Diggory. Helen vive qui da qualche parte. Do il benvenuto ad Upper Oxfield. È un borgo incantevole. Magari non dirlo a quelli di Lower Oxfield. Ah, eccoti qui. Lieto di vedere che hai seguito il mio consiglio. Madama Thistlewood, ho incontrato il suo prozio nella mia sala comune e mi ha chiesto di parlarle. Sono felice che tu sia qui. Zio Eldritch crede che il libro che hai trovato e le sue pagine mancanti siano rilevanti per un caso irrisolto dei miei tempi da Auror. D'accordo, la ascolto. Molti anni fa, uno studente di nome Richard Cornacchia scomparve dopo essersi dato appuntamento con una tale Anne. Non ritrovarono mai il corpo. Quando il suo fantasma senza testa apparve a Hogsmeade, inconsapevole di come fosse deceduto, Anne fu condannata per il suo omicidio e spedita ad Azkaban. Fu in larga parte dovuto alla testimonianza di una giovane di nome Apollonia Black. Gelosa di Anne, temo. È terribile, ma non vedo come potrei aiutarla. L'alibi di Anne era piuttosto labirintico. Disse che Cornacchia le aveva promesso un'avventura. Seguire una mappa che lui aveva trovato su delle pagine rubate a Pix. E crede che Pix abbia strappato quelle pagine dal libro che ho trovato nel reparto proibito? Se volessimo ascoltare il mio prozio, sì. O almeno questo è ciò che sospettano i ritratti di Hogwarts.
Anne disse che Cornacchia le aveva chiesto di seguire la mappa con lui, ma solo dopo che avesse risolto una serie di rompicapi da lui ideati. Che strano corteggiamento. Giura di non aver mai risolto neanche il primo rompicapo, quindi non si incontrarono. E il fantasma di Cornacchia scomparve subito. I rompicapi di Cornacchia, le pagine e il cadavere non furono ritrovati. Anne finì ad Azkaban solo sulla base delle parole di Apollonia. Non capisco. Cosa vuole che faccia? Credo che a questo punto Anne potrebbe aver risolto il primo rompicapo, ma dopo il tempo trascorso ad Azkaban è l'ombra di quella che era. Non parla con le persone di cui non si fida e non si fida di nessuno. Se tu, che studi qui e hai un qualche collegamento con le pagine, proprio come Cornacchia, parlassi con Anne, forse ti direbbe di più. Che storia orribile. Se pensa che possa esserle utile, verrò con lei. Splendida notizia. La tua gentilezza e il tuo coraggio sono davvero lodevoli. Per fortuna, essere un ex Auror ha i suoi vantaggi. Ci materializzeremo proprio lì da lei. Ho scortato ministri, professori e tanti altri in quel posto maledetto. Mai uno studente, a dire il vero, ma sarai al sicuro. Può dirmi di più su Apollonia Black? Una ragazza miserabile e vendicativa. Disse che Anne aveva minacciato di uccidere il ragazzo dopo che lui le aveva spezzato il cuore. Il potere della famiglia Black su certi soggetti del ministero, insieme al fatto che Anne era nata babbana, segnarono il suo destino. Può dirmi di più su Anne? Quella povera anima non è mai stata brillante e la mancanza di furbizia è stata la sua sciagura. Sospetto che per Cornacchia e Apollonia fosse solo un gioco. Non potevano sapere che lui ci avrebbe rimesso la vita. Azkaban l'ha rovinata. In un certo senso incolpa me per non essere riuscita a scagionarla. Vorrei dimostrare la sua innocenza. Quindi il fantasma di Cornacchia è apparso per un istante e poi è sparito. Sa dove è andato? Non saprei. Evidentemente è sempre stato un irrequieto, sempre in cerca di avventura. Se dovessi indovinare, direi che era stanco della Scozia e ora è dall'altra parte del globo. Bene, possiamo andare. Tieniti forte, ci materializzeremo assieme. Non preoccuparti, non ho mai spaccato nessuno. Abbi cura di te e sii prudente in quel posto orribile. Saremo lì tra un attimo. Expecto Patronum! Questo li terrà a bada per ora. Ma stai in guardia. Potresti avvertire un'ondata di disperazione. Passerà. Grazie per avermi avvisato. È un posto davvero orribile. Ma non ci tratterremo più a lungo del necessario. Ora seguimi. Occhio a dove metti i piedi. Non avrei mai creduto di vedere Azkaban dal suo interno. Dissennatori. Non riesco a convincere il ministero a liberarsene. Non c'è bisogno di simili mostri. Fa attenzione con Anne. È qui da molto più tempo di tutti noi. Se avessi la mia bacchetta, li colpirei tutti con crucio! Io non ti temo, agnellino. Ormai a Hogwarts non vi insegnano nulla di ciò che dovresti. Nubi oscuri alleggiano sulla strega al tuo fianco. C'è laggiù. Perché tormentarmi così? Nessuno a scuola ci crederà mai. Ora ricorda, Anne è qui da molto tempo e i dissennatori non sono gentili. Sii paziente con lei e parlale in tono calmo e rispettoso.
Sei tu, Anne? Chi va là? Chi parla? È forse la morte? Finalmente giunta a prendermi? Sono uno studente di Hogwarts. Ho trovato il libro che dovrebbe scagionarti. Ah, libro fortunato, finalmente ritrovato. Ma sulle pagine nessuna indagine. Linetto furfante alla sua grotta è tornato. Ad Upper Hogsfield il mio destino fu segnato. Stai dicendo che le pagine mancanti sono in una grotta nei pressi di Upper Hogsfield? Hogsfield, le rovine, celano la cripta birichine. Una cripta tra le rovine vicino a Upper Hogsfield. Ci darò un'occhiata, male non farà. Dai un'occhiata, trova le pagine in volata. Helen, so che ci sei. Di avvicinarti ti chiederei. Che c'è? Sei ferita? Va, la caverna, sei al sicuro. Hai ciò che ti serve. Io me la caverò, devo solo... Madama Thistlewood, io... va bene, troverò da solo la caverna di Cornacchia. Potrebbe rivelarsi pericoloso se non faccio attenzione. Incendio! Levioso! Deve essere il posto di cui mi ha parlato Anne. Questo posto è abbandonato da tempo. Revelio! Tazzo! Ora capisco come funziona. Tazzo! Pensavi di essere più furbo di me, Cornacchia? Ora, dov'è il tuo indizio? Un biglietto di Cornacchia. Anne non l'ha mai trovato. Ma allora com'è morto? Che Anne sia davvero innocente. Incredibile! Qualcuno ha risolto il mio rompicapo dopo tutti questi anni. Ben fatto, davvero. Richard Cornacchia, al tuo servizio. Quel Richard Cornacchia. Ho sentito che sei scomparso anni fa. Hai molte spiegazioni da dare. Ah, sì?
Sei tu che hai risolto il mio rompicapo. Cosa ci fai qui? Un Auror ormai in pensione, Ellen Tisselwood, mi ha detto della mappa che hai rubato a Pix e Anne mi ha detto della grotta. Hai visto Anne? Mi ha spezzato il cuore. È stata dura senza di lei. Ma in fondo le è andata meglio così. Se posso chiedere, come sta? È stata rinchiusa ad Azkaban per il tuo omicidio. Temo che il danno che le hanno fatto i dissennatori sia irreversibile. Cosa? È ad Azkaban. Oh, povera Anne. Non ne avevo idea. Pensavo mi avesse dimenticato. Ho girato il mondo per anni per guarire il mio cuore infranto. Sono tornato qui solo di recente. Per capriccio. Devo parlare con quell'Auror e vedere come posso aiutare Anne. Mi fa piacere sentirtelo dire. Un'ultima cosa. Riuscirò a trovare le pagine con la mappa menzionata da Helen? Sono quasi certo che mi siano cadute quando sono stato decapitato. Saranno lì nella caverna a marcire con ciò che rimane di me. Facciamo così. Raggiungimi al limitare della foresta proibita e ti mostrerò esattamente dove trovarle. Spero non ti infastidisca la mia domanda. Come hai perso la testa? Stavo dando un'occhiata in giro quando all'improvviso ho sentito come una brezza fresca e poi, un giramento di testa. Non ricordo altro. Per cui, dovessi ritrovarti in una caverna, fa attenzione. Non so a cosa nello specifico, ma mi sembri una persona accorta. Guardati da ogni refolo d'aria. Come si fa a rubare qualcosa a Pix? È un poltergeist. Non ho rubato quelle pagine dal suo corpo spettrale. Le ho solo trovate lungo la sua scia di distruzione. Sai, lui adora distruggere le cose. Libri, bottiglie, armature. Qualunque cosa possa creare caos attorno a lui. Le pagine erano sul pavimento fuori dalla biblioteca dove le aveva gettate Pix. Un ritrovamento sfortunato, direi. Helen ha menzionato Apollonia Black. È stata lei a incastrare Anne. Mai conosciuto qualcuno della famiglia Black? Sono persone piuttosto vendicative. Quando Anne iniziò a mostrare interesse per me, Apollonia non riuscì a sopportarlo. Poco importava che lei ormai non provasse più nulla. Grazie. Devo trovare quelle pagine per aiutare qualcuno. Bene, ci vediamo lì. Incendio!
Incendio! Incendio! Proteggo! Stupefito! Incendio! Ritirarmi in pensione a Oxford, aprire un pub e annoiare tutti i futuri allievi di Hogwarts con le vittorie. Questo fine settimana vorrei andare per Berlino a Non posso biasimarla per questo. Sono una schiappa nel sapere finalmente come mai quel dipinto era vuoto. Sei nei guai, Se solo qualche nuovo studente potesse aiutarmi a risolvere il mio problema. Spero che tu abbia portato a termine tutto ciò che ti avevo richiesto. Professoressa, ho completato gli ultimi incarichi che mi ha assegnato. Ben fatto. Allora sei pronto per imparare Expelliarmus. Presta molta attenzione. Spesso basta l'incantesimo di disarmo a sconfiggere le streghe e i maghi oscuri più potenti che tu possa incontrare. L'utilizzo della magia richiede una mente concentrata e una bacchetta ferma. Gran bel lavoro. Se vuoi esercitarti, il manichino è qui apposta. Expelliarmus! Direi che ci siamo, ma continua a esercitarti. Expelliarmus un giorno potrebbe salvarti la vita. Accio! Incendio! Leviosa! Expelliarmus! Revelio! C'è qualche anima pia disposta ad aiutarmi? Va tutto bene? Non sai chi sono? Sono Zenobia Nook, la ragazza che tutta la scuola odia senza alcun motivo.
Ti odiano tutti. E perché mai? Perché Hogwarts è piena di bulli e guastafeste. Leander Prewett è uno dei peggiori, una zucca vuota senza talento. Volevo farmi qualche nuovo amico, così ho portato la mia collezione nella sala comune. La mia collezione di gobiglie, intendo. Speravo di giocare con qualcuno. Hai presente le gobiglie? Sono simili alle biglie di vetro. Giocarci è divertente e se perdi ti spruzzano con un liquido puzzolente. Gobiglie? Sembra un gioco divertente. È proprio quello che ho detto agli altri. La gente è crudele. È solo perché le gobiglie gli hanno sputato addosso del liquido puzzolente. Ma è colpa loro, hanno perso. Imelda non sa proprio perdere. E anche Everett e Astoria sono terribili. E ora quei bulli patetici hanno nascosto le mie gobiglie in giro per la scuola, in punti molto elevati. Mi sembra una reazione esagerata la loro. Direi. Comunque, da sola non so proprio come fare a recuperarli. Non conosco ancora gli incantesimi necessari. Mi serve qualcuno, magari uno studente del quinto anno abile e altruista. Hai qualche suggerimento su come tirare giù le gobiglie dai loro nascondigli? Se lo sapessi, le prenderei da sola. Chi ha nascosto le gobiglie così in alto avrà usato la magia. Non hai degli amici qui a scuola? No, Natti mi ha salutato una volta, ma da allora niente. Vedrò cosa posso fare. Apprezzerei molto il tuo aiuto. Se riesci a trovare tutte le mie gobiglie, torna da me. Presto potrò ricominciare a giocare a Snake Pit e Jack Stone da sola. Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Revelio! Tazzo! Una delle gobiglie di Zenobia. Non capisco cosa ci sia di interessante. Revelio! Faccio! Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Revelio! Revelio! Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati.
Revelio! Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Revelio! Caccio! Revelio! Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Come dico sempre, viaggiare apre la mente. Revelio! Vorrei che il preside andasse in pensione e lasciasse il posto alla... Revelio! Dubito sia mai esistito un preside più odiato di Black. Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Esattamente in mano alle famiglie puro sangue più antiche. Come i greci. Non vogliamo nella marmaglia. Revelio! A Black interessano solo e puro sangue. Non gli importa un fico secco. Ho pensato di trasferirmi a Boba.
Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Dovrò tenere gli occhi aperti. Le gobiglie di Zenobia sono in punti elevati. Revelio! Accio! Questa era l'ultima gobiglia di Zenobia. Ora devo andare da lei. Spero che avrai più fortuna di me nel rintracciare le mie gobiglie. Ciao, Zenobia. Ho trovato tutte le tue gobiglie. Dici davvero? Non credevo che fosse possibile. Come hai fatto? Buon senso e magia di base. Beh, posso riavere le mie gobiglie? Certamente. Sono tue, dopo tutto. Ah, che meraviglia! Ti dedicherò tutte le mie future vittorie. A proposito, stavo pensando, chissà se ora che ho riavuto le mie gobiglie troverò qualcuno con cui giocare in sala comune. Sicuramente troverai qualcuno disposto a giocare dopo la fatica fatta per recuperarle. Buona idea. Vero? Oh, sarà uno spasso. Pensa che risate quando le gobiglie spruzzeranno i perdenti, ovvero tutti tranne me. Beh, io vado. Augurami buona fortuna.